Cazzo fisicoti! Siamo in onda, Roma al piano, quando lo faccio così vuol dire che sono nella merda Ambrina, allora, tu che sei quella messa a mezzo, tu va là in mezzo, non c'è dove rimani avanti Ma ti copro! Cos'era il segnale? Il segnale! Via, via, via! Allora, arriviamo a quello? Prima lui, ti copro! Vai, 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 vai Oh, rega! Dobbiamo difendere l'altra, non quella! Vecchio, l'hanno detto adesso! E' finita la partita perchè ha fatto il punto! Te lo giuro! Io di fatti ero la! Oh, Giangio! E' arrivato, io ero la e ho avuto il bomber lì dicendone, oh, ma che cazzo fate quell'altra che voglio difendere! Ehi, ecchio! La morte! Abbiamo vinto? Oh, dai cazzo! Ti era presa la bandiera, oh! Bravo, Benji! Non so sparare, ci sono sempre questo, eh! Sì, ma non sì, ma infatti! Eh! Nooo, grande pirata! Ma l'ho preso Pierdi, oh cane, in coda con me! Scomincia da spararsi! Ti puoi ricaricare, per favore? Anche io ho sparato Pierdi! No, dai, facciamo dei cambi, dai! Ma io mi infilo io! Cambio, dai! No, no, no! Ok, noi difendiamo, eh? Oh, noi corriamo! Dov'è la nostra bandiera? Dov'è? Dov'è? No, no! No, vi! No, io ti amo, noi ti amo! Alright! Success e avril in sé. Ah, ti ho preso? Sara, Sara Cazzo Vaffanculo Sì, mi sono sparato da solo Vaffanculo, mi hanno sparato in te Bravi ragazzi Sì Apposta Sì, carichi Da dove? Da lì dentro? Ok, giù Ora, uno di qua Là, tu con me Ok Allora, tu entro lì dentro mentre tu sparerai Grazie, tu perché sei qua? Ok, va bene Scusate Roby, copri Merda Roby Usciamo da sta metà Com'è? Com'è? Questo posto è molto piccolo Entriamo là dentro, vedi quello che sta correndo Vai No, vittorio Sto preso io, Busca Scusate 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 Ok, tu mi copri, sei pronto? Sì, dai! Siamo in cuore, sei pronta! Ci sei? Che cazzo ci stai? C'era buona! Sì! Sì, scuina bandera, scuina bandera! Sì, dai, dai! Sì, scuina bandera! No, merda! Oh, buona, buona, buona! Come va, Robby? Copertura! Copertura! Dove cazzo? Sì, c'è uno là, c'è uno là! No, Robby, ha tirato! Ritirato! No, Robby, ha tirato! No, Robby! No, Robby! Ah, colpito, no! Vecchio! Facciamo insieme, vedo che... no... È finita? No, Robby! No, Robby! Ma che cazzo era sta bandiera? Tu non era la, io te l'ho fottuto di là, sono andato in quell'angolo lì, non ne ha cliccato a nessuno, sono andato a pensare per me. Davo Paolo! No, lo vecchio mi ha fatto di brutto fuori questa bandiera. Quando sei arrivato là io ho iniziato a urlare Vittorio, vecchio. Anch'io l'ho urlato a manca cazzo a nessuno, sono arrivato qui lì, ho detto i medici sono tagliato. Quindi abbiamo preso oggi l'altro cittadino per fare un vino, sì, ecco, per come si arrivavamo. Vecchie li facciamo male! Ma io c'ho un caricatore pieno, anche io, vecchio, dai! L'ha morto, ragazzi, cazzo! Vecchio, ti copre il colore! Ma chi è che difendeva la nostra bandiera? C'era solo il cugino di Musio, quello che l'ha spaccato. No, c'era anche Busca, c'era anche Busca. No, c'era anche la mia. Raga, vuoi presto? Dai, stiamo numerando di brutto. Cosa, c'era? Cosa, c'era? Non c'è attacco, non c'è quartiere, ragazzi. Ma adesso la vanno a presa, non lo so! Dove copertura! Andiamo a sinistra? No, c'è attacco. Non c'è attacco, non c'è quartiere, ragazzi. Proprio l'uno sono loro, non lo spieghiamo. Adesso loro andranno qui qui là. Adesso il giro li prendiamo dall'altra parte. Li mettiamo lì in mezzo e vediamo dove vanno. No, vecchio, poveri, vecchio è per me. L'altra, adesso dov'è che hanno attaccato? Oh, vecchio, via! Che strano! No, vecchio, poveri, vecchio è per me. Adesso dov'è che hanno attaccato? Oh, vecchio, via! Che strano! Via, vecchio! Via! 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 Attento, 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 attento! Se busca, se busca davanti ore 12. Vai che vuole andare sul campanile. Via! Via! Dove? Lì, intorno al campanile. È uno? Sì, c'è due, inizio. Siamo, siamo! Ok, io vado dall'altra parte. Che sta scappando. Però non lo prendo, anche l'altra. Non si arriva. Eh, ci sono già postati, quindi... No, è sempre la stessa, ormai l'hanno capito. Non entra adesso. Ma se noi prendiamo da dietro, è rimasto via. Andiamo a te. Sì, andiamo a te. Sì, andiamo a te. Lo vedo, lo vedo. Copri, mi. Massacriamo, perverso! Oh Filo, scopri che faccio un'araba alla rampa. E' busca, è busca. Oh, dove? E' sceso dal campanile. E' lì, e' lì, e' lì. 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 E' lì, e' lì. E' lì, e' lì. E' lì, e' lì. Adesso che voglio andare a mettere nel cuore bene. Ok, ho l'olpo da mettere. E' c'è. E' che ho stato tommiché un'araba. E' scoperto che mi hai fatto vada, eh. E' lì, è lì. cazzo finiti i colpi no non ho uno solo aprivi per vedere ok ho un colpo faccio il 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 colpo faccio la corsa li seguo tutti di lato faccio il colpo faccio il colpo allora tu ti copro da qua tu vai da lì tu vai da lì ok allora tu vai a prendere la bandiera e noi ti copriamo e non ti copriamo è stata la bandiera? da cazzo usciamo da sta mezza ahia cazzo ahia oh ahia oh ahia oh venga colpito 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 하는 chiusa si vitte stavano potreste spingare per in raccontare in manco che quando sei passato è vecchio faceva di più oh ragazzi menti che mi hai graziato il culo no ti ho sparato comunque questa cosa è deviata no si appunto no sai cosa io non avevo più cosi per quello di fatto forza no ma infatti neanche io è stato lì mi lì ne hanno rimasti due adesso l'ho preso tutto vai dai andiamo avanti ragazzi qua contro vai che siamo carichi ti ho perso nell'azione cazzo tu eri in difesa io ero in difesa vecchio ma non me l'hanno preso vecchio mi sono guardato ero io grandi ragazzi non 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 neanche a kabul faccio YOUIGHT Giappone aveva ancora qualcuno Guardatevi a me cazzo Sì anch'io Tanta roba Guardatevi a me cazzo Guardatevi a me cazzo Guardatevi a me cazzo